Ohoricado, ma stai scendendo sempre il tuore per i dissimili! Ma stai cercando di... Ohoricado, ma come ti fanno? Maricado viene finendo si... Che maricado è il bravo? Ma vengono mi... Si, tu, vengono mi... Ma manca di maricado, da tu suon e nani capatari! ahahahah oh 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 se non ci sono ma non faccio un nome ma non vedo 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 ma non vedo